Ciao a tutti, oggi vi parleremo di come l'osteopata interviene nelle problematiche come il bruxismo. Il bruxismo è una tendenza non consapevole a chiudere con forza le mascelle e a digrignare i denti. Cosa significa digrignare? Digrignare significa sfregare i denti dell'arcata superiore con quelli dell'arcata inferiore. Le cause del bruxismo sono molteplici, da ansia, stress o fattori psicologici a malattie sistemiche e l'assunzione di psicotici. Inoltre il bruxismo si presenta anche con un'elevata assunzione di alcolici, droghe e tabacco. I sintomi legati al bruxismo sono dolore alla masticazione, ipersensibilità dentale, dolore nella parte cervicale, mal di testa, un senso di stanchezza dovuto alla bassissima qualità del sonno che ci porta al bruxismo. Come interviene l'osteopatia per il bruxismo? Il bruxismo verrà trattato attraverso un trattamento osteopatico in cui si andranno a curare i meccanismi neurofisiologici tramite delle tecniche craniali e delle tecniche neuromuscolari riguardanti tutto il cingolo cervicale e la parte dei muscoli masticatori. Le tecniche craniali consistono in tecniche che vanno a lavorare le strutture craniali, invece quelle muscolari verranno eseguite tramite delle tecniche sia muscolari sia articolatorie e verranno trattati anche i muscoli intrabuccali, che sono dei muscoli molto importanti per la masticazione e la stabilità della parte cervicale. Per ulteriori informazioni vi aspettiamo presso Milano Kinetics in via Tadino 60 a Milano. Ciao a tutti!